Franca Moraglio Giugurta è nata ad Altare, in provincia di Savona, in una famiglia di artisti vetrai. Inizia a studiare pittura dall'infanzia e ad esporre le proprie opere giovanissima. Ha tenuto personali e collettive nelle maggiori città italiane, quali Roma, Firenze, Venezia, Genova, Savona, Piacenza, Milano, Sassuolo, e all'estero: Parigi, San Pietroburgo, Francoforte, Washington DC. Los Angeles, Singapore, Hong Kong, Dubai, Tokyo, New York. Numerosi sono stati i riconoscimenti nazionali e internazionali ricevuti: Pluriaccademica, Tiberina Micenei, i 500, Dioscuri, San Giorgio. Le sue note bibliografiche si possono trovare sui più importanti dizionari artistici nazionali ed esteri contemporanei, quali Mondadori ed altri. I suoi temi preferiti: il paesaggio e la natura morta. Quei suoi paesaggi eccezionali, uniti da un sentimento che interpreta la realtà e ne filtra liriche immagini, ne nascono emozioni. Per gli ampi panorami sotto la neve, o per le piccole cose del quotidiano unite una accanto all'altra, in un equilibrio particolare, che sono portate a far parte del ricordo dell'antica memoria, del sentimento dolce e sognante. Un'atmosfera affettiva ed intellettuale che non si basa sulla tecnica, pur necessaria, quanto su un'esposizione caratteriale, una visione aspra che si confonde con l'amore. Di notevole impatto anche la forza dell'accostamento dei colori, un colore che tende sempre più a diventare emozione, fremito, rendendo il lavoro in un perenne misterioso nascere. Ed il tema, un lungo discorso non finito. Perché non finisce il mutare della natura, non finisce l'accumularsi degli oggetti, non finisce nel tempo, nello spazio, avviato a nuove ricerche, a nuove continuità di espressione. Su tutto la fedeltà di Franco Moraglio Giugurta per un ambiente che la ispira, che è il suo giusto mondo. Sempre in un sentimento artistico di spirituale contemplazione e gentile, sincera estasi creativa. Giorgio Falossi, dagli ultimi 50 anni nella pittura e scultura italiana. Franca Moraglio Giugurta partecipa al Festival Carti delle Arti 2015 presso il Castello del Carretto di Millesimo dal 20 al 26 luglio con un olio su tela 100x100 cm. La neve dipinge il frutteto. Che ci affascina questo delicato e poetico paesaggio innevato che lei decora con dei colori lievi pastello che affiorano e sbocciano in questa neve immacolata, fra alberi ormai abbandonati dalla vitalità della primavera e dell'estate, soggiogati dal freddo dei rami esili innevati. Si intravedono anche le case con i tetti ricolmi di neve e uno steccato, un paesaggio idilliaco e molto emozionante che rende pace all'anima solo a guardarlo. Partecipa al Festival Carti delle Arti 2015 di Millesimo dal 20 al 26 luglio, esponendo le sue opere. Hai ragione tu, non ho fatto mai delle grandi cose per te. Proprio questa sera tenterò di fare un ritratto vero di te. Prenderò un pennello, cercherò una tela, lo dirò coi colori, quanto hai di luce anche nella voce, lo dirò con le note.